Tiziano Zardini, il padre grande Zardini, ma dà la polpolicella per tifare il vostro ragazzo. Il vostro ragazzo. Questo qua è il mio figlio. Benissimo, benissimo, benissimo. Io sono il suo amico, simpatizzante da tanto tempo, Stefano. Il tifoso numero uno, diciamo. No, dai, io lo seguivo da anni, da anni juniores, in età. Io anche se non si direbbe sono il fratello Dio. Mi riconosco dalla bassa. Siete qua tutti per Zardini, ma anche per Formula. Dai, dite, quelli di Zardini dicano viva Formula. Viva Formula! Viva Formula!